Nonno, guardo, sto nascendo l'acqua. Eh sì, quest'acqua la bevevo anch'io quando ero piccolo come te. E pensa che mi alzavo presto, presto per lavarmi i coglioni. Allora, quest'acqua è molto antica? Sì, è fintamente ibracica. Pensa che fai tutto il canto, rubiscio di Zinnigas. Allora c'è un tovo lunghissimo che va in tutte le case. No, hai compreso un cazzo. Se vedi che stai a giugassone, che meglio te.